Vai, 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 vai Eh, nel freezer Vai, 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 vai Vai, vai, vai Vai, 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 vai Vai, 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 vai Vai, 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 vai Vai, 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 vai Non c'è niente, piccolino Totò Cosa c'è? È la rete, piccolino È la rete, amore Ah, no, questo gomone Qua, è qua, ma questo, guardalo vedi cos'è, vedi? toto viamo, toto viamo